Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Un cordiale saluto gentili amici e amiche, ben ritrovati a questo appuntamento live di friulitv.net con i fatti di cronaca accaduti in Friuli, Venezia Giulia. 2 persone sono morte, altre 3 sono rimaste ferite in modo grave in un incidente avvenuto intorno alle 8:15 di questa mattina lungo la A4 in comune di Palazzolo dello Stella. Le vittime, 2 ucraini, un uomo di 37 anni e una donna di 63, deceduti sul colpo. Secondo quanto rende noto Autovie, lo schianto si è verificato tra un furgone e un auto articolato nel tratto di coda tra San Giorgio di Nogaro e La Tisana in direzione Venezia. La colonna, segnalata dai pannelli a messaggio variabile, si era formata a causa di un incidente avvenuto nella notte e che aveva riguardato un camion frigo. Le vittime e i feriti erano tutti a bordo del furgone. Sul posto hanno operato il personale della concessionaria, il 118, la polizia stradale per i rilievi, i vigili del fuoco e i mezzi di soccorso meccanico. Per quanto riguarda la viabilità, la circolazione sta procedendo lungo la corsia di sorpasso ed è stata poi sistemata poco prima delle 12:30. Al momento si segnalano code a tratti. Causa del precedente sinistro. Si registrano ancora code tra San Stino e la Tisana in direzione Trieste, ma il traffico sembra tornare piano piano alla normalità. È un terremoto di magnitudo 2,9 avvenuto questa mattina in Friuli con epicentro nella zona di Venzone. Il sisma è stato registrato alle 7:46 a una profondità di 9 km. La scossa è stata localizzata dalla sala sismica dell'Istituto Nazionale di Geofisica e della Strumentazione della Protezione Civile regionale. Il terremoto è stato distintamente avvertito dalla popolazione, ma per fortuna non si registrano né danni a persone o cose. Il questore della provincia di Pordenone Marco Dorisio, con il dirigente scolastico Maria Rita Esposito, ha incontrato gli alunni delle classi quarte dell'Istituto Scolastico Comprensivo Pordenone Sud, ai quali è stata consegnata l'agenda scolastica Il mio diario 2021-22, realizzato dalla Polizia di Stato in collaborazione con il Ministero dell'Istruzione e con il sostegno del Ministero dell'Economia e delle Finanze e dell'Istituto Poligrafico e Zecca dello Stato. L'incontro è avvenuto nell'ambito dell'iniziativa della Polizia Il mio diario, educare i giovani alla legalità. Il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici ha dato l'assenso alla variante localizzata del porto di Monfalcone. In questo momento la città dei cantieri si trova dunque ad un passo dalla realizzazione della banchina commerciale, che sarà la più lunga d'Italia. La nuova banchina commerciale consentirà l'ormeggio semplice in totale sicurezza per tutti i lavoratori. Il Consiglio Superiore ha dato il suo assenso con considerazioni e raccomandazioni di natura tecnica. I prossimi passaggi, propedeutici all'avvio dei lavori, saranno la valutazione ambientale in regione e il parere della soprintendenza sempre del Friuli Venezia Giulia. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione live del primo pomeriggio. Vi diamo appuntamento più tardi, ulteriori aggiornamenti sul nostro sito www.friulitv.net. Grazie come sempre per la visione e l'ascolto e buona giornata a tutti. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Zano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.